Vedete quello che sto facendo? Mi sto prendendo cura delle mie piante, dissettandole. Ma come? Con questo freddo? E in questo periodo dell'anno? Ma quindi acqua sì o acqua no in inverno? Tutto questo e tanto altro ancora all'interno di Il Giardino di Paola. Ma prima di proseguire, se non ci conosciamo, io sono Paola e benvenuta all'interno di Il Giardino di Paola, dove ogni settimana ti parlo di come prenderti cura delle tue piante, di quali di esse sono più adatte a te e quali trucchetti utilizzare in grado di fare la differenza sulle coltivazioni delle tue amiche verdi. Ma torniamo all'annaffiatura invernale. Dovete sapere che le piante, perfino nei mesi più freddi, hanno comunque bisogno di acqua e naturalmente il tutto va eseguito rispettando alcuni semplici passaggi. Prima di procedere dobbiamo fare una piccola distinzione fra le piante coltivate all'aperto e quelle coltivate in casa. Il primo caso è molto semplice, non dobbiamo fare nulla perché a tutto penserà Madre Natura. Facile, no? Il secondo caso è l'argomento che andremo a trattare all'interno di questo nuovo contenuto. A proposito, se contenuti come questo vi interessano, mettete un bel mi piace al video e iscrivetevi al canale. Molti di voi guardano i video senza essere iscritti. A voi non cambia nulla, mentre per me è molto importante. Grazie e continuiamo con il video. A causa di una considerevole diminuzione delle ore di luce giornaliera, le nostre piante, salvo alcune eccezioni, entrano nel famoso periodo di riposo vegetativo. Pertanto non verranno annaffiate con la stessa intensità e frequenza dei mesi più caldi. Sbagliare la quantità e la frequenza può risultare fatale alle nostre piante, vista la difficoltà che il terreno ha di asciugarsi in questo particolare periodo dell'anno. La domanda quindi è: come procediamo con le annaffiature? Ecco 3 consigli utili che fanno la differenza. Numero 1. Assicurarsi che il terreno sia completamente asciutto, perfino in quelle piante che di norma prediligono un substrato più umido. Numero 2. Diminuire la frequenza di annaffiatura. E 3. Usare poca acqua. Semplice, useremo il famoso metodo del stecchino. Grazie a esso, infatti, possiamo essere sicuri che il substrato sia completamente asciutto. Per fare ciò, basterà semplicemente inserirlo all'interno del terreno abbastanza in profondità e capire una volta estratto se esso sia ancora umido o meno. Come capirlo? Se lo stecchino è sporco, significa che all'interno del substrato è ancora presente dell'umidità, mentre al contrario, se pulito, significa che ormai è asciutto. Perché lo stecchino sì e il dito no? La risposta è semplice. Col dito avremo solo un'indicazione superficiale, visto che non riusciremo a andare abbastanza in profondità. Inoltre lo stecchino ci fornirà anche delle informazioni utili sulla frequenza di annaffiatura della pianta. Non posso dirvi infatti di annaffiare una pianta una volta a settimana piuttosto che ogni 3 giorni. Questo perché dipende da tantissimi fattori, come ad esempio la dimensione del vaso, l'umidità presente nell'aria, se in quel periodo la pianta ha ricevuto più o meno luce e così via. Per queste ragioni lo stecchino diventa il nostro più grande alleato. Di norma ho sempre consigliato di usare il metodo a immersione per le annaffiature. Questo infatti rimane quello più efficace, anche se viste le temperature rigide e le difficoltà che il substrato ha di asciugarsi, non posso fare altro che consigliare un metodo più tradizionale, che prevede appunto l'uso dell'annaffiatore. Verseremo dell'acqua all'interno del vaso finché essa non inizierà a defluire dello stesso. Naturalmente, per evitare il pericolo del ristagno d'acqua, oltre che insorgere di malattie e fungini, controlleremo sempre la presenza di acqua all'interno di sottovasi e portavasi, che verrà prontamente eliminata per evitare eventuali problemi. Arrivati a questo punto, non ci resta altro da fare che ripetere l'intero ciclo dall'inizio. Visto che non è poi così difficile controllare le annaffiature invernali, nel caso in cui aveste dei dubbi, non esitate a chiedere: freddo e ancora freddo. Cosa fare quando le temperature scendono così tanto? E quali sono le soluzioni ideali per chi non dispone di giardini e spazi generosi o terrazze? E se invece ho delle piante adatte a questo periodo dell'anno, anche loro hanno bisogno di protezione? Fermi tutti! Sapete che più del 70% delle persone che guardano il video non sono iscritte al canale?
A voi non costa nulla, mentre per me è molto importante. Il concetto è molto semplice. Le temperature che raggiungono livelli minimi, addirittura al di sotto dello zero, potrebbe portare alla morte molte delle nostre piante, in particolare modo gli esemplari più giovani, anche se in generale tutte le piante sono a rischio, a meno che non amino questo tipo di condizioni. A proposito, esiste una pianta in grado di sopportare temperature anche sotto lo zero. Si tratta proprio dell'eleboro. Ho realizzato un video specifico su questa pianta. Ve lo metto qui sotto in descrizione e nei commenti. Ma torniamo alle basse temperature. Ci sono alcune piante che necessitano di poche protezioni e in questo caso basterebbe concentrarci sulle radici. Le tecniche che andremo a utilizzare sono semplici e efficaci: la rincalzatura e la pacciamatura. La rincalzatura consiste nel creare una piccola montagnola sul terreno alla base del fusto, di un'altezza di circa 10-20 cm. Il materiale accumulato andrà rimosso all'inizio della primavera. Non deve essere troppo compatto, ma è necessario che sia ben drenante per evitare i ristagni d'acqua. La pacciamatura consiste invece nella distribuzione di un strato di materiale alla base del fusto della pianta. Possiamo servirci dell'erba secca oppure quelle foglie ormai cadute dagli alberi. Il procedimento è lo stesso della rincalzatura e i vantaggi sono tantissimi, come ad esempio una minore necessità di irrigazione, una riduzione delle erbe infestanti, la concimazione che avviene per mezzo della decomposizione del materiale vegetale che abbiamo scelto e tante altre ancora. Nel caso in cui volessimo utilizzare un tipo di materiale diverso, possiamo trovare in commercio dei tele biodegradabili o del tessuto non tessuto, i quali vengono utilizzati per il medesimo scopo. Ok, queste sono le soluzioni per quelle specie di pianta che comunque sono resistenti al freddo. Ma nel caso in cui ci trovassimo alle prese con delle piante più fragili in questo periodo dell'anno, ecco a voi altre 3 opzioni. 1. Utilizzo di una serra fredda. 2. Ripori all'interno delle nostre abitazioni. 3. Copertura con una struttura di tessuto non tessuto. Partiamo dalla serra fredda. Possiamo decidere di improvvisare, nel caso amiate dedicare fai da te proprio come me, un piccolo scaffale in pallet, oppure per i più fortunati che hanno un spazio più generoso a disposizione, possiamo fare un vero e proprio angolino dedicato, come questo. Nel caso in cui volessimo invece una soluzione già pronta, nei vari negozi dedicati al giardinaggio ci sono tantissime scelte di serie di piccole dimensioni, da quelle più economiche fino a quelle dalle dimensioni e dal prezzo più importante. Chi non dispone di una quantità eccessiva di piante e la maggioranza di esse sono tropicali, il ricovero in casa è la soluzione più adeguata, a patto però che scegliate un posto ideale per ognuna di esse. Ricordate di mettere a loro disposizione luminosità, temperatura e umidità ideali. Essendo questo un periodo caratterizzato da scarsa luminosità, possiamo sceglierci di farci aiutare anche da lampade apposite, come questa. Diciamo subito che questo materiale è fenomenale. Possiamo usare e abusare sui vari terrazzi, giardini, sotto i portici, tettoia, insomma dappertutto. Pensiamo al tessuto non tessuto come a una coperta in grado di avvolgere e scaldare le piante, proprio come accade a noi nei mesi più freddi, non trovate? In questo caso realizzeremo una struttura attorno alla pianta capace di avvolgerla e in grado di ripararla dalle gelate notturne e dalle correnti fredde, altrimenti letali. Il bello di questo metodo è che viene in nostro aiuto quando per vari motivi non abbiamo provveduto in tempo a una soluzione come le 2 descritte prima e dobbiamo assolutamente rimediare all'istante, oppure nel caso in cui dovessimo coprire quelle piante che abbiamo deciso di coltivare in terra. Il freddo non ha più segreti e noi abbiamo imparato a avere meno paura delle temperature basse. Abbiamo imparato a prenderci cura sia di quelle piante più resistenti in questo particolare periodo dell'anno e sia di quelle più deboli. Qual è la tua soluzione ideale? Fammela sapere nello spazio riservato ai commenti. Siamo ancora in inverno! Sì, perché non è mica finita qui. Le piante però, dal canto loro, non hanno solo bisogno di aria annaffiata.
Ci sono infatti un sacco di fattori verso cui prestare particolare attenzione: annaffiatura, concimazioni, esposizioni, malattie. Occuperemo sia della concimazione che dell'esposizione. Quindi rimanete con me per non perdere nessun passaggio. Vamos là? Un attimo però, se sei nuovo sul canale, io sono Paola e benvenuta all'interno di Il Giardino di Paola. Ma torniamo al tema di oggi. L'esposizione e le concimazioni giocano un ruolo fondamentale nelle nostre piante, perfino in inverno. Naturalmente le condizioni sono diverse rispetto ai mesi più caldi, quindi seguite attentamente questi consigli soltanto nei mesi più freddi. Partiamo? Molti pensano che la concimazione in questo periodo dell'anno debba essere sospesa. Tale affermazione è vera per metà, visto che interrompere la concimazione va sicuramente bene per quelle piante che entrano in un riposo vegetativo totale, come nel caso delle piante grasse o arbustive, rose e ortensia, tanto per citarne alcune, e tante altre ancora. Le piante tropicali invece non godono delle stesse esigenze e seppur alle prese con una condizione non ideale per il loro sviluppo, come nel caso del clima invernale, la loro crescita viene semplicemente rallentata. Il nostro dovere è quello di non far mancare loro del nutrimento necessario, facendo attenzione a quantità e soprattutto frequenza, un po' come consigliato nel video sull'annaffiatura. Proseguiamo. Il loro fabbisogno infatti diminuisce drasticamente e se continuassimo a somministrare la stessa quantità rischieremo di ucciderli. Al contrario invece, nel caso in cui dessimo alla pianta meno nutrimento del necessario, essi si troverebbero in serie difficoltà all'arrivo della bella stagione. In quel momento infatti si troverebbero in una condizione di sofferenza e fragilità tale da non permettere un corretto sviluppo. I tipi di concimi consigliati per i mesi più freddi sono: tra quelli organici troviamo lo stalatico e la polina, oltre che all'onnipresente humus di lumbrico. Mentre se siete più avvezzi all'uso di concimi di laboratorio, troviamo quelli granulari a lento rilascio, da utilizzare necessariamente sia alla fine dell'estate che dell'inverno. Inoltre vi è una vasta presenza di concimi universali e specifici, che potrete trovare dappertutto e che vanno somministrati con maggiore regolarità e attenzione, seguendo le istruzioni indicate dal produttore. Ricordiamoci inoltre la regola fondamentale riguardo alla concimazione nei mesi più freddi: dimezzare quantità e frequenza. Se siete abituati infatti a seguire una concimazione regolare, per esempio ogni 30 giorni, in questo periodo dell'anno la farete solo ogni 60. Dal tema illuminazione, direi che possiamo sintetizzare il tutto con un semplice concetto: il sole è vita, pertanto è vitale per la fotosintesi, che rappresenta un fattore fondamentale per lo sviluppo e sopravvivenza delle nostre amate piante. Ma come riusciamo a soddisfare tale fabbisogno se nemmeno noi lo vediamo il sole? Io stessa, abitando in Veneto, vedo il sole ormai ogni 15 giorni e coloro che abitano nel nord d'Italia sanno di cosa sto parlando. Fortuna invece quelli che abitano al sud, che possono usufruirne senza mai sentire la mancanza. Questo è quello che potrebbe accadere alle vostre piante nel caso in cui non dovessero ricevere la giusta quantità di luce. Vedete come sta cercando di allungarsi nel tentativo disperato di ricevere più luci? Andiamo quindi a caccia del sole. Per prima cosa avviciniamo le piante a finestre e portafinestre, ovvero qualsiasi fonte di luce naturali. Questi vanno benissimo purché distanti dai spifferi e correnti d'aria altrimenti letali. Questo è il classico esempio di quello che potrebbe accadere a una pianta che purtroppo è rimasta troppo a lungo nei presi d'ingresso o finestre e spesso aperte. Un peccato, vero? Questo invece è quello che accade alle nostre piante se poste nelle giuste condizioni di luminosità, ovvero distanti da quello genere di problematica. Se abito all'interno di un'abitazione tanto buia, come posso risolvere il problema? Semplice, l'unico mezzo in grado di aiutarci è la luce artificiale e mi raccomando, non tutte le luci artificiali fanno al caso nostro. Questa è una grow light, una speciale lampada in grado di replicare la luce del sole. Personalmente ne faccio un largo utilizzo, soprattutto in quelle zone della casa dove il sole fatica a raggiungere. Infine, oltre che ai spifferi, correnti d'aria e buio totale, attenzione anche ai caloriferi. Essi infatti rappresentano una vera e propria minaccia per le nostre piante, dal momento che sviluppano un calore innaturale capace di seccare l'ambiente e di conseguenza le piante poste nelle vicinanze.
Siamo giunti alla fine del video e mi raccomando, se ancora non l'aveste fatto, ricordatevi di fare queste 3 semplici operazioni. Iscrivetevi al canale, condividete quanto più possibile il video e commentate per farmi conoscere la vostra opinione. Grazie per essere rimasto fino alla fine e noi ci vediamo in un prossimo video.